Vittoria gioca un po' con papà con gli occhiali, mentre il leone si prepara per andare a scuola e gli dà tanti tanti baci alla sorellina. Ti ha dato un bacino? Stai dicendo vieni qua dammene un altro sulla guancia. Ma tu sei sporca sulla guancia. Ma non è sporca amore. Ciao Vittor. Ciao amore, oh mio Dio, ciao amore coi bacini, ciao. Ciao noi andiamo a scuola. Vero? Fedez accompagna leone a scuola e la piccola Vittoria li saluta.